No Leo, ho scelto di piglio Io ho tirato una E proseguisci Carca Volevo prendere le ricarte Prova Passo Quarantino Vai Vieni da qua, vieni da qua e aspettali su te Aspettali su te Oppure ti resti Puoi preparare il service, no No, non ci conviene Vai a largo Ho tutta da lotare, te la lascio tutta Va bene C'è gente Valle c'è gente A terra Gente Ci hanno sparato, ci hanno sparato, ci hanno sparato da qua Leo, qui da me Me lo pinghi Volevo piccolarlo Volevo piccolarlo Che rifermai? Ah, gli ho fatto 30 Gli ho fatto 30 Andiamo, andiamo Leo, mi dai dei materiali? Ho 100 in tutto Sì, 100 in tutto Stanno sparando Ancora Cambiato Cambiato Carità Tuni Ucciso Squagliato 24 Allora, la morghì Alla macchina La terra Ti ho fatto due headshot Ti ho fatto due headshot No, perché non è possibile Eccolo Eccolo Leo, lo proviamo? Arrampino È forte? Leo, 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 Leo Piccone Anche più forte Faiondisi Che secondo임 Ma oltre Pischeent Dei tavoli Leo, Leo, Leo Aiuto Lei tatile Tra 같은 Leone voir Il Il camp È È Di Tande Lo so Che Secondë però non mi sembra di più leo dame non so non so non so non so Grazie a tutti E' sopra di noi 41 in headshot 27 e 40 Tu scudo Ti abbasso di lei E' allatterato? Non so, ho visto Vuoi lo scudo? Si Neotevi morire Hai un po' di mazzo per me? No, ma c'è il tipo Vuoi un regalino? Dov'è? Hai uno scendino? Uno Dov'è? Sì Perché dopo il tempo All'è più vero Non mi ha detto niente Sì Mi vado addosso Le ho più morto E' dietro il cato Dove? È un po' di mazzo E' un po' di mazzo No T dollars Uuuu Yaaaa Putz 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 I Ow wishes W chyba Putz Putz Lo сп bella creativa